e pirlo accende la luce forse questo è il segnale il cucchiaio a dire ragazzi ci siamo seguo se torni arresto il senato luce per mecragliare alla fine va all'occiato o tyranno accende il giro la maggiore è più facile la bandera di capitale Pirlo Pirlo è com il cobrassone, poi per l'ombrosini è stato substituito Pirlo sminando con Cavadini Pinto smanato dal gioco, si si trova facilmente Girl, I'm so glad that I found you I'll dance to the sound of your heartbeat every day If I had the chance to make you understand too Maybe I would find a way to say You know where I'm going I can see you going Baby, it's a brand new, brand new day